Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici E che resta ad aspettarti Ciao Bruno Ciao Pietro Negli ultimi dieci anni come mio padre non ci ho mai parlato Non lo so, mi parlava di me? Quando tuo papà l'ha visto ha voluto costruire una casa qua Ha chiesto a me di costruirla L'unica cosa che mi serve è il manovare Sarebbe stato contento di quello che stai facendo, sai? Perché questo qua vive sulla cima delle montagne, no? Però i problemi di noi comuni mortali non li conosce mica Vorrei aiutarlo Non vuoi aiutare uno che non vuole essere aiutato Volevo trasformarmi Evolvere, partire Guarda che c'è un mondo fuori da qui Non preoccuparti per me Non ci ho mai Non ci ho mai